sul tram di Posillipo al tempo dell'Istanbul. Un fatto graziosissimo mi accadde un anno fa. Il tram era pienissimo, a mezz'oretta fuori, quando alla via Partenope saglietta una signora. E allora dissi subito: signora, secca qui. Rispose lei: stia comodo, vedrà che ci si sta. Si stringano, per me c'è posto ancora. E quasi fino in grande s'accomodai la signora. E allora dietro l'angolo mi strinse ancora un po'. Lei mi guardò, sorrise, elegante a cavalciò. Mi sospirai vedendo tanta una gamba fuori, come sospirai Cesare, che coscerà signora. Allora io chiesi: e di Napoli? No, mi sono di Milano. Fai bagni qua certissimo, non parto domani. A Frisio vorrei andare, mai visto prima d'ora. Se pure io posso, oh grazie, e s'ammuccaia signora. E allora guardo un'anima che vinta l'utramue, la gente ci guardava, dissi: signor scendi. E ma pigliai un taxi a 20 lire all'ora e a Frisio ce ne ettera mi sulla signora. E secondo voi? E allora senza scrupoli mi cominciai a ammazzare, ma lei con fare ingenuo disse: oh, ciò non sta. Andiamo prima a Frisio, mangiamo e di buon'ora io sto all'hotel Vesuvio, lei mi accompagna. E allora feci subito, necessità virtù, ma a Frisio ci mangiai 200 lire in più. Tornando immaginate, mi seguo con l'occhiatore, quando all'hotel Vesuvio scennetta la signora. Del graziosissimo che gli hanno trasì, a tutti presentavano: presento mio marito. Ma aveva pigliato proprio con un cafone fuori e dietro in da camera e s'azzattai la signora. E allora proprio mentre a Stefano abbracciato a fuori la porta tuccata sentette i tuzzuriati: chi sarà mai sta bestia, la si mangia alla malora. Lo cameriere in smoking comunque la signora. E allora ci guardai, curioso tutte e tre. Lei prese il conto pagalo, 2083. Una avanzata spirito, dissi io con un'ora. E il cameriere pratico: pardon signora. Allora lei disse: sei stupido, qua stupido madame, 100 lirette di taxi, 200 non mangiamo, 2080 alla camera, e questo è la buon'ora, cacciamo un banco di Napoli, carissima signora. Allora senza aggiungere neanche una ionata, pigliò il cappiello e subito me ne scennetta là. Trovai ancora un taxi, chauffeur, pensione flora, e dietro a truva media che mi aspettava ancora. E allora ebbi la prova di una grande verità: Caria vecchia Panova non salta mai la. Grazie.